Merry Christmas! C'è scritto a colada! Buon Natale! Crociun per i Citt! Cosa aspetti, amici? Anche tu vuoi cosanac? Guarda cosa ho fatto oggi! Cosanac! Questa è una ricetta moldava della mia mamma. Il dolce natalizio. Avrei dovuto farlo prima, però l'ho fatto oggi. E so, dimmi. Va bene, dopo lo metto io. Allora, lo togliamo questo cosanac? Voi, io ma un minaccio! Dovrei cosanac? Iscriviti cosanac? Chi vuole cosanac? Anche scopo! Sì, buon Natale! Adiós! Sì, buon Natale! Sì, sì, sì. andiamo a tutti pigiama party per capodanno 2021 aspettate aspettate non tirate su questo è il presidente della bulgaria l'ambulciano cestita nuova godina oggi è una minuta françois vieni sei pronto papi? ma non vediamo con le posate françois vieni con le posate pure così con la bulgare nazionale bravo che bravo françois allora pigiama party di capodanno no quando fai il primo questa che muschina è il tuo primo capodanno è gelino e la tua françois ah questo è l'inno della bulgaria cestita nuova godina cestita nuova godina assie lasopra françois cestita nuova godina chiasi non è felice l'ambulciano no cestita nuova godina vieni woo conерь tempo La Mulciane! Buona Natutti, c'è Stitanova Godina! La Mulciane! D'accordo, Metsi, e'o te be Metsi, razzbracne! Metsi, Metsi, spokoi, spokoi, non c'è niente, tranquilli! Non c'è niente, non c'è niente! Ma non c'è niente! Metsi, Metsi, e' la, e' la! E' la bucana! Metsi, e' la, tu e' la bucana! La Mulciane! Yuhuu! Yuh, yuh, yuh! Metsi, e' la bucana! Metsi, Metsi, e' la bucana, e' la bucana, Metsiolino! Da, Metsi, qual? Noc, Holly, e' la bucana, e' la bucana, Metsiolino! Ah, papi bala, eh? Ah, papi bala, eh? Vai papi bala e com papi Ah, papi bala, mette bala Vai, che è un po' di caldo Vai, che è un po' di caldo C'è un po' di caldo Pranti, stiamo qua Ok Viva, viva Viva, viva Viva Foto Lemontan Viva Meti Pratami film Chci Viva Viva Banano Chci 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 Ah Ah